Oggi ragazzi facciamo l'unboxing, anche la prova di questo modello Deca Power Extra MIG 200. Questa qua è una saldatrice inverter, permette di fare una saldatura ad elettrodo, una saldatura a TIG, una saldatura a filo continuo e una saldatura a filo animato. Andiamo subito a scoprire cosa c'è all'interno di questa scatola. La saldatrice arriva con una pinza porta massa e una pinza porta elettrodo. E una torcia per la saldatura a filo. E una piccola maschera, una spazzola per pulire la scoria, catalogo. Abbiamo una spina attacco civile, attacchiamo, accendiamo la nostra saldatrice. Bene ragazzi, andiamo a conoscere meglio la saldatrice. Con questo pulsante possiamo scegliere se vogliamo saldare con la modalità sinergica o manuale, saldatura MMA e una saldatura TIG. Con quest'altro pulsante abbiamo per primo la velocità del filo, che parte da 0 fino a 10, quindi se noi lo mettiamo a 0 vedete il filo sta uscendo piano. Se andiamo a aumentare la velocità del filo, guardate, il filo esce più rapidamente. Quest'altro simbolo permette di regolare lo spessore della saldatura, se noi vogliamo la saldatura alta o una saldatura media e una saldatura bella spalmata sul metallo. Questo terzo simbolo viene chiamato burn back. Cosa fa il burn back? Praticamente consente la regolazione della lunghezza del filo che esce dall'oggello al termine della nostra saldatura, che viene regolato da 0 fino a 10. Praticamente quando finisce la nostra saldatura il filo a volte rimane o attaccato al metallo o esce molto di più o esce molto meno e ci tocca tagliarlo con la pinza in questo modo. Questo quarto simbolo sarebbe il pre-gas e post-gas. Se lo digitiamo una volta abbiamo per primo il pre-gas, lo possiamo regolare come lo vogliamo. Se lo digitiamo un'altra volta vedete che cambia post-gas, che sarebbe la chiusura del gas al termine della nostra saldatura. Qua abbiamo una saldatura a punti, viene regolata da 0 a 10 secondi. E come per ultimo abbiamo la modalità 4 tempi e la modalità 2 tempi. Invece questo pulsante ragazzi permette di scegliere che tipo di materiale dobbiamo saldare. Per primo qua abbiamo il ferro col CO2. Se lo digitiamo un'altra volta abbiamo il ferro miscelato con argon e CO2. Come seconda cosa SS per acciaio inox, flux per la saldatura a filo animato. Invece qua abbiamo l'alluminio, la saldatura all'alluminio viene fatta con l'argon. E per ultimo abbiamo la saldatura di rame e viene effettuata con l'argon. Invece qua ragazzi per questo pulsante permette di scegliere il diametro del filo che stiamo usando per fare la nostra saldatura a filo. Abbiamo 6 decimi, un filo da 8 decimi, 9 decimi, 1 millimetro e 1 millimetro 2. Abbiamo un regolatore di voltaggio e un regolatore di amperaggio.
Bene ragazzi, adesso facciamo una prova per vedere se la saldatrice arriva a 200 ampere. Guardate ragazzi, siamo a 200 ampere. Guardate come canta la saldatrice. Bene ragazzi, adesso facciamo una prova di saldatura con l'acciaio inox. Ho impostato la saldatrice per l'acciaio inox. Vado a impostare la saldatrice a 160 ampere, che devo fare una saldatura in piano. Guardate che bellezza ragazzi, la saldatura con l'acciaio inox è uno spettacolo ragazzi, guardate che bellezza. Spessore 5. Adesso facciamo una saldatura ad angolo, e per fare la saldatura ad angolo vado a abbassare l'amperaggio a 135 ampere. Eccolo il nostro risultato con la saldatura ad angolo con il filo continuo. Guardate che bellezza ragazzi. E questo è il nostro risultato con la saldatura a filo in piano. Guardate che bellissima saldatura ragazzi. Bene ragazzi, adesso devo saldare uno spessore 15. Provo a mettere la saldatrice a 200 ampere. Guardate che bellezza ragazzi, una saldatura ad angolo, spessore 15, corrente utilizzata 200 ampere. Bene ragazzi, adesso per la saldatura ad alluminio vado a impostare la saldatrice per la saldatura ad alluminio, e come amperaggio vado a impostare la saldatrice a 135 ampere. Bene ragazzi, questo è il nostro risultato con la saldatura ad alluminio, con la saldatura ad angolo, e questo è il nostro risultato con la saldatura ad alluminio, una saldatura in piano. Vedete che ho impostato la saldatrice per il filo animato, sarebbe il flux. Per effettuare questa saldatura vado a impostare la saldatrice a 100 ampere. Bene ragazzi, questo qua è il nostro risultato con la saldatura a filo animato, saldatura ad angolo. Abbiamo saldato spessore 2 mm,
E questo è il nostro risultato di una saldatura in piano, sempre con il filo animato. Bene ragazzi, per la saldatura ad elettrodo abbiamo l'antiaderente, l'inizio caldo e la forza dell'arco. La forza dell'arco lo vado a mettere a 2, l'antiaderente lo vado ad attivare per evitare che l'elettrodo si attacca al metallo, l'inizio caldo lo metto a 2 A. Adesso devo saldare uno spessore di 15 mm, vado a impostare la saldatrice a 150 A. Ecco qua. Guardate che bellezza ragazzi, spessore 15. Bene ragazzi, adesso faccio una prova col 7018 che è un elettrodo basico. Vado a impostare la saldatrice a 80 A. Proviamo a tirare via la nostra scoria. Guardate che bellezza ragazzi, questo è il nostro risultato col 7018. Abbiamo la torcia TIG, questa è una torcia TIG Lift, qua abbiamo l'apertura gas, questo un adattatore per la torcia TIG, demontiamo, ingresso gas, smontiamo qua l'inverte polarità, mettiamo la massa nel polo positivo e montiamo la torcia TIG nel polo negativo. Vedete? Tubo gas. Bene ragazzi, ho impostato la saldatrice per la saldatura TIG e come amperaggio vado a impostare la saldatrice a 80 A. Bene ragazzi, apriamo il rubinetto del gas, sentite che sta uscendo il gas. Allora, questo tipo di saldatura viene chiamato TIG Lift, quindi per fare partire l'innesco basterebbe toccare il metallo col tungsteno. In questa maniera qua. Partiamo a fare la nostra saldatura. E per terminare la nostra saldatura basterebbe sollevare il tungsteno con questa maniera qua. Chiudiamo il rubinetto del gas
E questo è il nostro risultato con la saldatura TIG. Questa qua è una saldatura d'angolo, guardate che bellezza ragazzi. Per qualsiasi informazione, se avete dei dubbi, scrivetemi pure nei commenti. Mi raccomando ragazzi, salvate il video, quando vedete lo mettete like, mettete commenti. Ciao, alla prossima.